Algo estoy aprendiendo. Sta imparando l'italiano. Es una bendición estar nuevamente con ustedes. È una benedizione essere nuovamente con voi. Y estamos en unas fiestas. Siamo in una festa, amen. Hay personas que van a ver un espectáculo, Ci sono persone che vanno a vedere uno spettacolo, partidos de fútbol. una partita di football. ¿Cuántos les gusta el fútbol? Quanti le piace il football, il calcio? Un artista favorito. Un artista favorito. Hay teatros. Ci sono dei teatri. Hay muchos lugares donde van la gente a ver sus artistas favoritos. Ci sono tanti luoghi dove la gente va a vedere i artisti preferiti. Y la gente retribuye lo que ellos están dándole a la gente E la gente retribuye per quello che stanno dando alla gente con un aplauso. con un applauso. Entonces hay mucha gente que puede aplaudir el talento de los demás, Allora c'è tanta gente che può applaudire il talento degli altri, pero no pueden adorarlo. ma non possono lodarlo. Pero nosotros sí podemos aplaudir Ma noi sì y podemos adorar. e possiamo lodare. Podemos aplaudir Possiamo applaudire y podemos adorar, possiamo lodare. porque Él dio su vida, Perché lui ha dato la sua vita. porque hoy su tumba Perché oggi la sua está tomba vacía. è vuota. Yo quiero que usted hoy Io voglio che tu oggi tenga el anhelo. abbia l'anello. Hay un coro que se cantaba antes C'è un cantico che si cantava prima que decía: el hombre de Galilea va pasando. che dice l'uomo di Galilea sta passando. Yo no quiero que pase, Io non voglio che passi. yo quiero que Él se quede. Io voglio che lui rimanga. Yo quiero que Él se Io quede. voglio che lui rimanga. Había una mujer C'era una donna que tenía mucho hambre de la presencia de che Dios, aveva molta fame della presenza di Dio. y ella veía cómo en su ciudad E lei vedeva come nella sua città había un hombre c'era un uomo que era un varón santo de Dios. che era un uomo santo di Dio. Entonces ella comenzó a mirar algo especial en ese hombre, Allora lei è iniziata a vedere qualcosa di speciale in quell'uomo. y ella dijo: yo quiero tener lo que ese hombre E tiene. lei ha detto io voglio avere quello che quell'uomo ha. Y un día lo invitó a comer. E un giorno l'ho invitato a mangiare. Y sabe que la mujer lo invita a comer, E sapete che questa donna lo invita a mangiare. y el profeta comenzó a bendecir su vida. Il profeta ha iniziato a benedire la sua vita. Pero él se iba. Ma lui se ne andava. Pero el hambre de la mujer, Ma la fame della donna, hambre espiritual, il fame spirituale, era tan grande era così grande que ella dijo: yo quiero que este hombre che lei ha detto io voglio che questo uomo ya no pase por la ciudad, non passi più per la città, yo quiero que se quede en mi io casa. voglio che rimanga nella mia casa. Y le consultó al marido E ha consultato il suo marito y le dijo: este hombre es varón santo de e Dios, gli ha detto questo uomo è un uomo santo di Dio. y yo sé que algo especial tiene para E io nosotros. so che qualcosa di speciale ha per Yo noi. quiero que esa unción Io voglio che questa unzione se quede a habitar en mi casa. rimanga a abitare nella mia casa. Y yo quiero decirles hoy E io voglio dirvi oggi que la presencia no está pasando che por la aquí. presenza non sta passando di qua. La presencia está en este lugar. La presenza è in questo La luogo. presencia está en este La lugar. presenza è in questo La luogo. presencia habita en La nosotros. presenza abita in noi. Hay gente que le dice: Señor, visítame. C'è gente che le dice Signore visitami. Dios no te quiere visitar. Dio non vuole visitarti. Él quiere habitar dentro Lui tuyo. vuole abitare dentro di te. Él habita dentro de tu corazón. Abita dentro del tuo cuore. Antes la presencia venía. Prima la presenza veniva. Antes la unción venía. Prima la unzione veniva. Pero luego se iba. Ma dopo se ne andava. Pero un día Ma un giorno Dios unió a su pueblo. Dio ha unito al suo popolo. Unió a Dios con su pueblo. Ha unito a Dio con il suo popolo. Entonces su presencia E allora la sua presenza hoy habita en nosotros. oggi abita in noi. Que el Señor continúe bendiciendo esta reunión. Che il Signore continua a benedire questa riunione. Yo quiero hablarles por media hora Io voglio parlarvi per una mezz'oretta. de el tema que le puse a esta palabra: Il tema che ho messo a questa parola, características de una casa apostólica. caratteristiche di una casa apostolica. Una casa apostólica Una casa apostolica es la casa de Dios. è la casa di Dio. Es un lugar, È un luogo donde donde se cree dove
dove si crede en el Padre. nel Padre. ¿Cuántos creen en el Padre? Quanti credono nel Padre? ¿Cuántos creen en el Hijo? Quanti credono ¿Cuántos nel creen en el Figlio? Espíritu E Santo? quanti credono nello Spirito Santo? Creemos en un Dios trino. Crediamo in un Dio trino. Yo no sé si una vez di el ejemplo de aquí, Io non so se un giorno ho dato l'esempio qui, pero alguien dice cómo Dios puede manifestarse en tres personas. ma qualcuno si può chiedere come Dio si può manifestare in 3 persone. Dios es una persona Dio è una persona y se manifiesta en tres. e si manifesta in 3. Si usted toma Si tu prendi fósforos de- para encender la cocina, dei fiammiferi, si usted toma tres, se tu prendi 3, usted lo enciende a los tres. tu accendi questi 3 fiammiferi, ¿Cuántas llamas tiene? quanti fiamme hai? Si tiene tres y enciende tres, ¿cuántas llamas Se tiene? hai 3 e accendi tutti e 3, quanti fiamme hai? Tres. 3. Si junta los tres fósforos, Se li metti insieme i 3 las tres llamas, le 3 fiamme, ¿cuántas quedan? quanti rimangono? Una. Una. Así es Dios. Così è Dio. Dios es uno que se manifiesta en tres. Dio è uno Pero che cuando si se manifesta unen son un solo Dios. Ma quando Un si solo unen Dios verdadero. è un solo Dio. Aleluya. Alleluia. En el libro de Efesios 4:11 Nel libro di Efesini 4:11 dice la palabra que Dios constituyó dice la parola che Dio ha costituito apóstoles, apostoli, profetas, profeti maestros, e maestri, evangelistas evangelisti y pastores. e pastori. ¿Cuántos lo han leído? Quanti lo hanno letto? Estamos hablando de 5 unciones, Stiamo parlando di 5 unzioni, 5 funciones 5 funzioni que hacen che fanno la unción la apostólica. unzione apostolica. En una casa, la casa de Dios, In una casa, nella casa di Dio, está la unción c'è la apostólica unzione apostolica para per establecer stabilire más iglesias. più chiese. ¿Cuántos quieren que de esta casa Quanti vogliono che da questa casa se establezcan iglesias por toda Italia? chiese per tutta l'Italia? No hablo de iglesias divididas, Non parlo di chiese hablo de iglesia hijas parlo di chiese figlie que salen con la cobertura de esta casa. che escono con la copertura di questa casa. En esta casa hay unción de maestros In questa casa c'è unzione di maestro porque se enseña la palabra. che si insegna la parola. En esta casa hay unción In pastoral questa casa c'è unzione pastorale porque ustedes son apacentados. perché voi siete appasentati. En esta casa hay unción In evangelística questa casa c'è unzione evangelistica porque crece perché cresce y son ganados los perdidos. e sono guadagnati perduti. Y en esta casa hay unción E in profética. questa casa c'è unzione profetica. ¿Cuántos creen que están Quanti credono che en una casa apostólica? in una casa apostolica? Están las 5 unciones. Ci sono le 5 unzioni. Usted tiene esa Tu unción hai quella unzione. y esa unción E quella unzione se va a desarrollar cada día más en su vida. Apláudale con fuerzas. Applaudalo con la forza. Quiero que abra la Biblia Voglio che aprite la Bibbia en el libro de Marcos, nel libro di Marco, capítulo 1, capitolo 1, verso 29. versetto 29. La primera característica que hay en una casa apostólica La prima caratteristica in una casa apostolica es un ambiente familiar. è un ambiente familiare. ¿Cuántos cuando vienen a la iglesia Quanti di voi quando arrivano in chiesa sienten un ambiente familiar? sentono un ambiente familiare? Amén. Amen. Usted le da alegría de ver a su hermano, Tu hai allegria nel tuo cuore di vedere al tuo fratello, de ver a sus pastores. di vedere i tuoi pastori, Y muchos de nosotros decimos, e tanti di noi diciamo la iglesia es como mi casa, la chiesa è come la mia casa, porque hay un ambiente familiar. perché c'è un ambiente familiare. Quiero que note algo importante. Io voglio che guardate qualcosa di importante. ¿Por qué hay un ambiente familiar? Perché c'è un ambiente familiare? Porque antes que Dios formara la iglesia, Perché prima che Dio formasse la chiesa, formó la ha familia. formato la famiglia. La familia la iglesia está compuesta por familias. La chiesa è formata delle famiglie. ¿Por qué Dios quiere bendecir la familia? Perché Dio vuole benedire la famiglia. Porque es la institución más sagrada que Dios creó. Perché è l'istituzione più sacra che Dio ha creato. ¿A dónde ataca el diablo? Dove attacca il diavolo? La familia. La famiglia. Hay gente que dice cómo ataca el diablo la iglesia. C'è gente che dice come attacca il diavolo la chiesa.
El diablo ataca a la familia. Il diavolo attacca la famiglia. Porque si el diablo logra destruir la familia, Perché se il diavolo si los niños pueden hacer perché se silencio, il diavolo riesce a distruggere la famiglia, destruye la iglesia. distrugge la chiesa. Quiero que note algo importante. Voglio che notate qualcosa di importante. A Dios siempre le interesó la casa de la gente. A Dio le ha interessato sempre la casa della gente. ¿Por qué? Perché? Porque en la familia están los problemas. Perché nella famiglia ci sono dei problemi. Entonces, si Dios logra entrar en una casa, Allora, se Dio riesce a entrare in una casa, sana los corazones, guarisce i cuori, sana las familias. guarisce la famiglia. Y si tenemos familias E sanas, se abbiamo delle famiglie guarite, tenemos una iglesia sana. abbiamo una chiesa guarita, sana. Mire, Guardate, Lucas capítulo 19, no lo busque. Luca capitolo 19, non cercatelo. Si lo quiere, anótelo. Si volete scrivetelo. Dice que había un hombre llamado Zaqueo. Dice che c'era un uomo chiamato Zaccheo. No era cualquier persona. Non era un qualunque. Era un hombre rico Era un uomo ricco. y era jefe. Era padrone. Él tenía mucha gente a su cargo, Lui aveva tanta gente dietro di lui, pero él tenía una gran necesidad. ma aveva un grande bisogno. En su casa había un problema. Nella sua casa c'era un problema. Él tenía problemas en su casa. Lui aveva dei problemi nella sua casa. Él entraba a su casa y veía los muebles, lo más caro que había. Lui arrivava a casa e vedeva dei mobili più cari che c'erano, più costosi che c'erano. Él tenía sirvientes, Lui aveva dei servi, su buena ropa, i suoi bei vestiti, vivía en un lugar privilegiado, abitava in un luogo privilegiato, pero tenía un problema. ma aveva un problema. No era feliz. Non era felice. Su casa estaba La destruida. sua casa era distrutta. Y hay veces muchos de nosotros que cometemos el error A volte tanti di noi commettiamo l'errore y ofendemos a Dios. e offendiamo a Dio. Y le decimos a E Dios, le diciamo a Dio: si yo tuviera plata no tendría problemas. se io avessi del denaro non avrei dei problemi. La plata no te da la Il felicidad, denaro non ti dà la felicità. no te soluciona los problemas. Soluziona El que te soluciona los problemas se llama Cristo. chi soluziona i tuoi Y si problemi Cristo si está chiama en tu Cristo. casa, Si Cristo è si nella Cristo tua vive dentro tuyo, Cristo vive dentro Dios di te. restaurará tu Dio familia restaurará la tua famiglia. y Él te dará la E Lui provisión darà la provvigione que necesitas. che hai bisogno. Si usted entiende la palabra, apláudale con fuerzas a Él. Apláudale con fuerza. Es necesario que Cristo esté en nuestra casa. Cristo sia nella nostra casa. Si Él está en nuestra casa, Lui è nella nostra casa. nuestra casa está restaurada. Vostra casa è restaurata. Y la provisión que necesitamos, E la provvigione che abbiamo bisogno, Él nos va a dar. Lui ce la darà. Pero primero es Ma prima di questo, tu familia restaurada. la tua famiglia restaurata. Porque puedes tener Perché puoi avere una muy buena comida todos los días, un buon mangiare tutti i giorni, pero si no tienes comunión con tu esposo, tu esposa, tus hijos, ma se non hai comunione con tua moglie, tuo marito, i tuoi figli, si hay gritos, insultos, se ci sono delle grida e degli insulti, si no hay respeto, se non c'è rispetto, no vale para nada. non serve a niente. Entonces Cristo quiere entrar a nuestra casa, Allora Cristo vuole entrare nella tua casa, gobernar nuestra casa, governare la nostra casa, porque hay cosas en nuestra casa perché ci sono delle cose nella nostra casa que tienen que cambiar. che devono cambiare. Jesús vio a Zaqueo arriba de un árbol Gesù ha guardato a Zaccheo su un albero y usted conoce lo que le dijo, e voi sapete quello che lui gli ha detto, pero cambiemos un poquito, ma cambiamo un po', piense un poco. pensa un po'. Jesús le podría decir a Zaqueo, Gesù poteva dirgli a Zaccheo: Zaqueo, date prisa, Zaccheo, date prisa, desciende del árbol scende dall'albero porque quiero hacer un milagro en tu vida. perché voglio fare un miracolo nella tua vita. No le dijo eso. Non gli ha detto quello. Le dijo, Zaqueo, Gli ha detto: Zaccheo, date prisa, date prisa, desciende, scendi, porque hoy perché oggi es necesario è necessario que yo vaya a tu casa. che io vada alla tua casa. Siempre Jesús lo hizo así. Gesù sempre lo Jesús fa entró così. a la casa de María y de Marta. Gesù è entrato alla casa di Maria e di Marta. Jesús entró a la casa de mucha gente Gesù è entrato alla casa di tanta gente y cientos de hogares e cento di famiglie fueron transformadas. sono stati trasformati. ¿Cuántos levantan su mano Quanti alzano le sue mani y le dicen, Jesús, e le dicono: Gesù, yo ya te dejé entrar a mi casa, io ti ho lasciato entrare nella mia casa, pero quiero que gobiernes mi ma casa, voglio che governi la mia casa, para que se establezca en mi casa che si stabilisca nella tu mia casa reino, il tuo en regno, el nombre de en Jesús. el nome di Gesù. Amén Amén. y amén. Amén.
Mire lo que pasa. Guardate quello che succede. Zaqueo descendió a prisa, Zaccheo è sceso velocemente, fue a su casa è andato alla sua casa y la preparó. e l'ha preparata. Cuando Jesús entró, Quando Gesù è entrato, lo recibió. lo ha ricevuto. Luego de entrar a la presencia por algunos minutos, Dopo di entrare alla presenza per qualche minuto, unos minutos que Jesús estuvo en la casa, qualche minuto che è stato nella sua casa, Zaqueo se levantó Zaccheo si è alzato y dijo: Señor, e ha detto: Signore, discúlpame, scusami, perdóname, perdonami, pero quiero decir algo. ma voglio dire qualcosa. No lo dijo literalmente así, por Non l'ha supuesto. detto letteralmente così, Quiero decir algo a la gente que está aquí, ma voglio dire qualcosa alla gente che è qui, a mi familia. alla mia famiglia. Si yo he defraudado a alguien, Se io ho defraudato a si yo le he qualcuno, robado algo a alguien, se ho rubato a qualcuno qualcosa, si yo he ofendido a mi familia, se ho offeso alla mia famiglia, yo quiero pedir perdón io voglio chiedere perdono. y voy a devolver 4 veces más de lo que he defraudado, 4 volte di più quello che porque ho rubato, hoy perché oggi ha llegado a esta è casa arrivata questa la casa, salvación. la salvezza. Aleluya. Alleluia. Cuando Cristo llega a una casa, llega la salvación, Quando Cristo arriva a una casa, arriva la salvezza, llega la salud, arriva llega la prosperidad. salute, la prosperità. Primer característica, ambiente familiar. Prima caratteristica, ambiente familiare. Segunda característica, Seconda caratteristica, en una casa apostólica in una casa apostolica hay espíritu de servicio. c'è lo spirito di servizio. Nosotros somos cambiados, Noi siamo trasformati, bendecidos por Dios. benedetti per Dio. Dios nos sana, nos libera Dio ci guarisce, ci libera y se tiene que manifestar en e nosotros si deve manifestare in noi un espíritu de servicio. uno spirito di servizio. Ahora hay gente que no entiende esto C'è gente che non capisce questo y manifiesta el espíritu de servicio e manifesta lo spirito di servizio únicamente en las 4 paredes. solo dentro nelle 4 muri, Pero el espíritu de servicio ma lo spirito di servizio se manifiesta en nosotros si manifesta in noi y donde nosotros e estemos dove noi siamo tenemos que tener espíritu de dobbiamo servicio. avere lo spirito del servizio. Servir a Dios Servire a Dio no es servir en 4 non è paredes. servire nelle 4 muri. Servir a Dios es servirle al prójimo. Servire a Dio è servire al prossimo. Donde hay un enfermo, donde hay un necesitado, ahí está la persona Lì c'è la persona que tiene espíritu de servicio, spirito di servizio, haciendo las cosas como para Dios. facendo le cose come Y per cuando Dio. yo hago todo para Dios, Quando io faccio tutto a per mí Dio, Dios me a bendice. me Dio mi benedice. Quiero que abra la Biblia Voglio che aprite la Bibbia en el libro de nel Marcos, libro di Marco, capítulo 1, capitolo 1, verso 29. versetto 29. ¿Cuántas suegras hay aquí en esta noche? Quanti suocere ci sono? Levante la mano. Alzate le mani. Usted se va a dar cuenta que Dios ama a las suegras también. Tu ti renderai conto che Dio ama le suocere anche. Es una broma. Uno scherzo. Y usted se va a dar cuenta E tu ti renderai conto que por qué Pedro tenía tanta unción. perché Pietro aveva tanta ¿Lo quiere saber? Lo volete sapere? Porque amaba a su suegra. Perché amava la sua suocera. El que no ama a la suegra Chi non ama la no sua tiene suocera unción. non ha unzione. Es una broma. È uno scherzo. Marcos 1:29. Marco 1:29. Al salir de la sinagoga, Appena usciti dalla sinagoga, vinieron a casa de Simón y Andrés, andarono con Giacomo e Giovanni con Jacobo y con Juan. in casa di Simone e di Andrea. Cuando salieron de la sinagoga, cuando salieron de la sinagoga, ok, cuando salieron, pero repite conmigo, cuando salieron de la sinagoga, Quando sono usciti della sinagoga, dice la palabra que entraron ¿a dónde? dice la parola che sono entrati dove? A una casa. A una casa. Aquí podemos ver Jesús Qui possiamo vedere a Gesù entrar nuevamente a una casa. entrare di nuovo a una casa. Y cada vez que Jesús entra a una casa, E ogni volta che Gesù entra in una casa, si hay un enfermo, lo sana. se c'è un malato lo guarisce. Si hay una persona que está oprimida, Se c'è una persona oppressa, la liberta. la liberta. Por eso usted tiene que tener la seguridad. Per quello tu devi avere la certezza. Escuche bien. Ascolta bene. Cuando usted entra a una casa, Quando tu entri a una casa,
no es para criticar, non è per criticare, no es para chusmear. non per dire delle pettegolezze, Usted lleva a la persona de Jesús ma tu porti la persona a esa casa. a quella casa. Y si hay un enfermo, Se c'è un malato, el enfermo será sanado. il malato è guarito. Si hay un esclavo, Se c'è uno schiavo, el esclavo será libre. sarà libero. Si hay un hogar destruido, Una famiglia distrutta, el hogar será reconstruido, restaurado. è restaurata. Usted lleva la gloria de Dios Tu porti la gloria di Dio a las casas. alle case. Leamos nuevamente. Leggiamo nuovamente. Al salir de la sinagoga vinieron a casa de Simón y Andrés con Jacobo y Juan. Appena usciti della sinagoga andarono con Giacomo e Giovanni in casa di Simone e di Andrea. Y la suegra de Simón estaba acostada con fiebre y enseguida le hablaron de ella. La suocera di Simone era a letto con la febbre ed essi subito gliene parlarono. Dígame si Pedro no amaba a la suegra. Ditemi se Pietro non amava la sua suocera. Cuando Jesús entra a su casa, Quando Gesù entra alla sua casa, él podía hablarle de un problema ministerial. lui poteva parlarle di un problema ministeriale. Él le podía decir: Jesús, ahora que estás acá en mi casa, Poteva dirle: Gesù, adesso che sei qui in casa mia, enséñame a sanar a los enfermos. insegnami a guarire i malati. ¿Cómo hago para hablar como tú hablas? Come faccio a parlare come tu parli? Pero Pedro se sentía distendido. Ma Pietro si sentiva disteso. Jesús estaba en casa Gesù era in casa y Pedro sabía e Pietro sapeva que en casa había una necesidad. che in casa ce n'era un bisogno. Su suegra estaba enferma. La sua suocera era malata. Quiero que note algo. Voglio che guardate una cosa. La suegra de Pedro no se estaba muriendo. La suocera di Pietro non si stava morendo. No tenía una enfermedad terminal. Non aveva una malattia terminale. Simplemente tenía una fiebre. Semplicemente aveva una febbre. Pero las cosas más pequeñas nuestras Ma le cose più piccole nostre son importantes para sono Dios. importanti per Dio. Alleluia. Las cosas pequeñas nuestras son importantes para Dios. Cose piccole Son nostre muy importantes para sono Dios. molto importanti per Dio. Hay veces que le decimos: no, yo cómo voy a molestar a Dios por A esto. volte diciamo: io come le do fastidio a Dio per questo. Es que a Dios le interesa todo. Ma a Dio gli interessa tutto. Yo cometía un error Io commettevo un errore cuando mi niño, que hoy tiene 1,90 m, quando il mio bambino, che oggi ha 1,90 m, era pequeño. era piccolo. Yo estaba leyendo la Biblia Io stavo leggendo la y Bibbia a mí me molestaba que él me interrumpiese. e a me dava fastidio che lui mi interrompesse. Entonces cada vez que me venía a hablar, Allora ogni volta che mi vedeva, yo le decía: ahora estoy haciendo algo muy importante. io le dicevo: sto facendo una cosa molto importante. No tengo tiempo para atenderte. Non ho tempo per attenderti. Y él me venía a mostrar un juguete, E lui veniva a farmi vedere un giocattolo, un dibujo que hizo. una pittura che lui aveva fatto, un disegno. Y yo le decía: no tengo tiempo. E io le dicevo: non ho tempo. Pero el Espíritu Santo me reprendió Ma lo Spirito Santo mi ha ripreso y me dijo que lo que para mí no era e importante, mi ha detto che per quello che non era importante per para me, él era muy per lui importante. era molto importante. De ahí en más, Da lì in poi yo entendí que todo lo que le pasaba a mi hijo io ho capito che tutto quello che succedeva a mio figlio era importante. era importante. Todo lo que nos pase a nosotros. Tutto quello che succede a noi, Cuando tienes un día malo quando hai un giorno cattivo y tienes que derramar una lágrima, e devi piangere, para Dios es importante. per Dio è importante. No te aísles nunca, Non aislarti mai ni creas que Dios no te mira. e non credere che Dio non ti Él sta quiere guardando. secar tus lágrimas. Lui vuole asciugare le tue Él quiere lacrime. darte gozo. Lui vuole darti Cuando gozo. tú le dices: Padre, Quando tu le dici Padre, Él te dice: heme aquí, hijo. lui ti dice: Yo te quiero responder. "Heme qui, figlio, io Y Él te voglio consuela. rispondere". E lui ti consola, Y Él te sostiene. e lui ti sostiene, Y Él te abraza. e lui ti abbraccia. Yo antes Io prima lo sigo haciendo. lo continuo a fare. Jugaba mucho con mi hijo a la lucha. Io giocavo molto alla lotta con mio figlio Y siempre le ganaba. e sempre vincevo. Pero él comenzó a crecer. Ma lui ha iniziato a crescere. Entonces cuando yo quiero tirarlo al suelo, Allora quando io voglio buttarlo
guardarlo giù perché Él me abraza y me levanta. lui mi abbraccia e mi tira su. Y luego de luchar así, jugando, De lottare così giocando, me dice, papá, dame un abrazo. mi dice papà dammi un abbraccio. Y yo disfruto darle un abrazo a ese grandote. E io disfrutto dargli un abbraccio a quell'uomo grande. Porque sé que aunque él es muy grandote, Perché so che anche se lui necesita è de così papá. grande, ha bisogno del papà. Hay veces que nosotros A volte noi pareciera que somos tan suficientes, sembra che siamo così sufficienti, tan independientes. così indipendenti. A veces somos muy exitosos en algunas cosas, A volte siamo molto esitosi nelle pero cose, siempre tenemos que volver ma sempre dobbiamo a los brazos de papá. alle braccia Alleluia. del papà. Alleluia. Gracias, Jesús. Grazie Gesù. Dije que la segunda característica Ho detto che la seconda caratteristica de una casa apostólica di una casa apostolica es el espíritu de servicio. è lo spirito di servizio. Fíjese, Guardate, dice en Marcos 1, dice in Marco 1, verso 30, versetto 30, la suegra de Simón estaba acostada con fiebre la suocera de Simone era a letto con la febbre y enseguida le hablaron de ella. e in seguito le hanno parlato di lei. Entonces él se acercó, Allora lui si è avvicinato, le tomó la mano le ha preso la sua mano y la levantó. e l'ha alzata E inmediatamente e immediatamente la fiebre le dejó. la febbre l'ha lasciata. Y escuche esto. E ascoltate questo. Y ella E lei le servía. le serviva. Dios acababa de hacer un milagro Dio aveva fatto appena un miracolo en una persona que estaba enferma in una persona che era malata y la persona se levantó e la persona si è alzata y sirvió inmediatamente a e ha Jesús. servito subito a Gesù. Todos los que somos sanados Tutti quelli che siamo guariti tenemos que servir. dobbiamo servire. Hay gente que comienza a servir cuando no fue sanado C'è gente che inizia a servire quando non è stata guarita y ahí hay un problema. e lì c'è un problema. Porque hay veces queremos dar mucho, Perché a volte vogliamo dare tanto, pero hay cosas que todavía tienen que sanarse dentro nuestro. ma ci sono delle cose che devono guarire prima dentro. Entonces hoy Dios quiere sanar Allora oggi Dio vuole guarire toda herida de tu corazón, tutte le ferite del tuo cuore, toda tristeza, tutta la tristezza, todo desánimo, tutto il disanimo, para que te levantes perché tu ti possa alzare y le sirvas en agradecimiento e a aquel sirva que in te sanó. agradecimento a Cristo Gesù. Tienes que tener espíritu de servicio. Deve avere un spirito Cuando ves di una servizio. necesidad, tienes que estar ahí. Quando vedi il bisogno devi stare lì, Porque no se olvide algo importante. perché non dimenticarti di una cosa molto importante. Somos los representantes de Dios en la tierra. Siamo i rappresentanti di Dio nella terra. Somos su iglesia. Siamo la sua chiesa. Cuando la gente quiere encontrarse con Dios, Quando la gente vuole trovarsi con Dio, lo tiene que hacer a través de la lo iglesia. deve fare attraverso della chiesa. Porque la iglesia es su cuerpo. Perché la chiesa è il suo corpo. Somos los que Dios lavó, Siamo quelli che Dio ha lavato, limpió ha pulito y compró a precio e de ha sangre. comprato al prezzo di sangue. Tercer característica de una casa apostólica. Terza caratteristica di una casa apostolica. Hay liberación. Ci sono delle liberazioni. La gente endemoniada es libre. La gente che è indemoniata è libera. En una casa apostólica tiene que haber In liberación. una casa apostolica deve avere la liberazione. ¿Qué es una persona endemoniada? Cosa è una persona indemoniata? Es una persona que el diablo È una persona che il diavolo afectó su carácter, ha affettato il suo carattere, afectó su mente, ha affettato la sua mente, trastornó su ha corazón, trastornato il suo cuore, le quitó el juicio. le ha tolto il giudizio. Entonces esa persona está atada. Allora quella persona è legata. Esa persona le puede prometer a su familiar Quella persona le può promettere ai suoi familiari que va a cambiar, che vuole cambiare, que no va a alcoholizarse más, che non si ubriacherà più, que no va a maldecir más. che non maledirà più. Pero esa persona, si no es libre, Ma se quella persona non è libera, no puede cumplir su promesa. può compiere la sua promessa. Porque para esto apareció el Hijo de Dios, Perché per questo è venuto il para deshacer las obras del diablo. Porque si el Hijo del Hombre te libertare, Perché se il figlio di serás verdaderamente libre. pregare sarai veramente libero. Aleluya. Alleluia. Yo conozco a cientos de personas Io conosco centinaia di persone
que Cristo entrò a su corazón che Cristo è entrato nel suo cuore y Dios lo sanó. e Dio lo ha guarito. Cristo entró a su corazón Cristo è entrato nel suo cuore y Dios los liberó. e Dio lo ha liberato. Pero también conozco Ma conosco altra gente a gente que recibieron a Cristo che ha ricevuto Cristo y no le permitieron e non gli hanno permesso que Cristo sane su che corazón, Cristo guarisca il suo cuore, que Cristo les che liberte. Cristo le liberte. Pero tenemos que entender algo. Ma dobbiamo capire una cosa: Si nosotros estamos libres, se noi siamo liberi, no somos esclavos. non siamo schiavi, siamo liberi. Porque el que está oprimido, el que practica pecado, Perché quello che è oppresso è quello che pratica il peccato, es esclavo del pecado. è schiavo del peccato. Una persona que está ciega Una persona che è cieca no puede guiar a otro non può guidare altri, porque ambos caerán. perché tutti e due cadranno, ambedue cadranno. Pero cuando se manifestó sobre nosotros la libertad del Rey Ma quando si è manifestata la libertà su di noi, la libertà del Re, y éramos ciegos pero ahora vemos, eravamo ciechi, adesso vediamo, éramos oprimidos por los vicios pero ahora estamos libres, eravamo oppressi per i vizi, ma adesso siamo liberi, teníamos malos comportamientos avevamo brutti confrontamenti, pero hoy nos comportamos como hijos de Dios. ma oggi ci comportiamo come figli di Dio. Entonces nosotros estamos capacitados E allora noi siamo capacitati para libertar a per otros liberare ad altri en el nombre de nel Jesús. nome di Gesù. Fíjese algo importante. Guardate una cosa molto importante: Jesús le dio a la iglesia autoridad Gesù gli ha dato alla Chiesa autorità para echar fuera demonios. per scacciare fuori i demoni. Los demonios no se echan con la unción, E i demoni non si cacciano con la unzione, se echa con la autoridad que Dios nos si dio. cacciano con l'autorità che Dio ci ha dato. Tenemos la autoridad de Dios. Abbiamo l'autorità di Dio. Tenemos la autoridad de Abbiamo Dios. l'autorità di Dio. Capítulo 1, verso 32. Capitolo 1, versetto 32. Para respaldar el tercer punto de este mensaje, Per rinforzare il terzo punto di questo messaggio, que donde está la casa apostólica y libertad. che dove c'è la casa apostolica c'è la libertà. Cuando llegó la noche, Poi, fattosi sera, luego que el sol se puso, quando il sole fu tramontato, le trajeron todos los que tenían enfermedades y a los endemoniados. li condussero tutti i malati e gli indemoniati. Y toda la ciudad se agolpó a la puerta Tutta la città era radunata alla porta. y sanó a muchos que estaban enfermos de diversas enfermedades. Egli ne guarì molti che soffrivano di diverse malattie. Y echó fuera muchos demonios Scacciò molti demoni y no dejaba hablar los demonios e non permetteva loro di parlare porque le conocían. perché le conoscevano. Cuando Cristo habita en nosotros, Quando Cristo abita in noi, los demonios te i conocen, demoni ti conoscono. pero ningún demonio tiene autoridad sobre usted. Nessun demone ha l'autorità su di Pero te. usted tiene autoridad sobre los Tu hai demonios. l'autorità sui demoni. ¡Aleluya! ¡Aleluya! Ningún demonio tiene autoridad sobre usted. Nessun Pero demone usted ha tiene autoridad sobre los demonios. autorità sui demoni. Apláudale con fuerzas Applaudala a Él. con forza. ¡Aleluya! Alleluia, gloria a te, Signore. Santo. Cuarta característica. Quarta caratteristica. En la casa apostólica Nella casa apostolica hay disponibilidad c'è la disponibilità para dar. per amare, Escuche bien. per dare. El libro de Isaías dice, Il libro di Isaia dice, y Jesús lo manifestó en el libro de Lucas, e Gesù lo ha manifestato nel libro di Luca: el Espíritu de Jehová el Señor lo spirito di Geova il Signore está sobre mí, è su di me, por cuanto el Señor per quanto mi ha unto, me ha ungido sì, para dar. per dare. ¿Para qué te ha ungido Dios? Perché mi ha unto Para Dio? dar. Per dare. Hay gente que quiere la unción C'è gente che vuole la unzione para tener cartel, per avere un cartone, para que la gente te reconozca, per farsi riconoscere, para que la gente te siga. perché la gente ti possa seguire. Pero la unción es para darla. Ma la unzione è per darla. Porque cuando damos la unción Perché quando noi diamo la unzione, es que estamos bendiciendo stiamo bendicendo y Dios se mueve. benedicendo e Dio si muove. Él dijo, el Espíritu de Jehová el Señor está sobre mí, Lui ha detto: lo spirito dell'Eterno è su di me, por cuanto el Señor me ungió per quanto il Signore mi ha unto para dar libertad per dare libertà a los cautivos, ai cattivi,
para dar libertad a los cautivos, per dare libertà ai cautivi, para sanar a los quebrantados de corazón, ai quebrantati di cuore, para dar vista a los ciegos. per dare vista ai ciechi. A esa gente le tenemos que dar. A questa gente dobbiamo darli. Pero escuche bien, Ma ascolta bene, hay un área de nuestra vida c'è un'area nella nostra vita donde nosotros tenemos que sanar, dove noi dobbiamo guarire, y es en el área económica, è nell'area economica, porque hay gente perché c'è gente que no es agradecida a Dios, che non ringrazia Dio, siendo que Dios te salvó, ma guardando che Dio ti ha guarito, te sanó y te libertó. e ti ha libertato. Pero Dios todavía no pudo sanar esa área en tu corazón. Dio non ha potuto guarire questa area della tua vita. Entonces crees Allora credi que lo más importante de la reunión che lo più importante della riunione es escuchar la è palabra. ascoltare la parola, Y ese rótulo e quel rotolo le pusimos nosotros, lo abbiamo messo noi, porque todo lo que hagamos para Dios, che tutto quello che facciamo per todo es importante. tutto è importante. Usted no puede decir, ahora No llegó puede el momento más importante, el escuchar la palabra. Tu ¿Sabe non puoi por dire qué? che è arrivato il momento più importante di ascoltare la parola, sa perché? Porque cuando venimos y nos reunimos en su nombre, Perché quando veniamo e ci riuniamo nel suo nome, Él está esperando que le adoremos. lui sta aspettando che le adoriamo. Para Dios es importante que usted le adore. Per Dio è importante che tu le lodi. Todo lo que pasa dentro de una reunión Tutto quello che succede dentro di una riunione es è importante. importante. Yo tenía, gracias a Dios se fueron, Io avevo, grazie a Dio, si sono andati, una familia una famiglia que llegaba, che arrivava, la reunión empezaba a las 8, la riunione iniziava alle 8, ellos llegaban a las 9, loro arrivavano alle 9, porque decía que no le gustaba cantar a Dios, perché dicevano che non le piaceva cantare a que Dio, la alabanza era un relleno, che la lode era un ripieno. y sabe que la adoración a Dios E sapete che l'adorazione es a Dio muy è importante. molto importante. Cuando usted viene a la iglesia Quando tu vieni alla chiesa y ve 5 o 7 jóvenes e vedi 5-7 giovani, son jóvenes sono giovani que tienen problemas, che hanno dei problemi, tienen che dificultades, hanno delle difficoltà, le pasan las mismas cosas que le pasa a le usted, succedono le stesse cose che succede a voi, pero ellos han consagrado su vida ma loro hanno consacrato para la loro adorar a vita Dios. per lodare a Dio. Y ellos quieren que usted también adore a Dios, E loro vogliono che porque tu Dios quiere lodi escuchar a su Dio, iglesia. perché Dio la ¡Aleluya! sua chiesa, alleluia, ¡Aleluya! alleluia. Santo, Es tan importante la adoración è molto importante que en la lode. antigüedad Che nell'antichità un profeta no podía fluir un profeta non poteva fluggere si no había un teñador, se non c'era un músico. un musico, Era un complemento. era un complemento. Entonces Dios se manifestaba allí. Allora Dio si manifestava lì. Pero escuche, no me quiero desviar de esto. Ascoltate, io non voglio desviarmi di questo. Hay gente que cree C'è gente che crede que tiene que darle a Dios el billete, el que no sirve. crede che deve darle a Dio Esto era para otra la iglesia. banconote che non serve. Esto era para otra iglesia. Questo era per un'altra chiesa. Eligen el más chiquito, el más pequeño. Scelgono la banconote più piccola. Total, Dios mira mi corazón. Tanto Dio guarda il mio cuore. Pero con el corazón no se paga la renta. Ma con il cuore non si paga l'affitto. La renta del lugar L'affitto del luogo se paga si paga cuando corazones generosos quando i cuori generosi entienden capiscono que a Dios le tengo que dar lo que es de Dios che a Dio devo darle quello che è di Dio y a Dios le tengo que dar lo mejor. e a Dio devo darle il meglio. Dios no merece las obras. Dio non merita gli Para avanzi, Dios es lo gli mejor. avanzi. Per Dio deve essere il meglio Y voy a ser más fuerte todavía. e sarò più forte ancora. Hay gente que al salir de su casa C'è gente che all'uscire della sua casa prepara el dinero para comer en el buffet prepara il denaro McDonald's, per andare a mangiare al McDonald's, para tomar un helado, una Coca-Cola, per prendersi un gelato, una Coca-Cola, pero se olvidan ma si dimenticano de traer la ofrenda a Dios. di portare l'offerta a Dio. Entonces Allora tenemos que ser generosos con dobbiamo Dios. essere generosi. Le doy un ejemplo. Ti do un esempio. Había una mujer que C'era una juntó, donna
que juntó peso por peso. che ha messo insieme un euro su un altro, diciamo, un centesimo per centesimo. Ok. Iba juntando el dinero Ha messo insieme il denaro y lo invirtió sobre un perfume. e lo ha invertito, El perfume, investito in un profumo. el perfume valía 300 denarios. Il profumo costava 300 denari. Una persona ganaba por día un denario. Una persona guadagnava per giorno un denaro. Quiere decir que la mujer tenía en el perfume Vuol dire che la donna aveva nel profumo todo lo que ganaba en un año. tutto quello che aveva guadagnato in un anno. Era lo más importante que tenía. Era la cosa più importante che aveva, Hasta que apareció Jesús. finché è arrivato Gesù. Cuando Jesús aparece, Quando Gesù appare, ya no hay nada más importante que Él. non c'è più niente importante. Él tiene que ser lo más importante de tu vida. Lui deve essere la cosa più importante nella tua vita. Entonces la mujer salió de su casa Allora la donna è uscita dalla sua casa y dijo, yo voy a buscar a Jesús. e ha detto: io vado a cercare Gesù. Voy a ir donde Él está. Vado dove lui c'è. Jesús entró en una casa Gesù è entrato in una casa. y estaba reunido con los discípulos Era insieme ai suoi discepoli y con un tal Simón ex leproso. e con un certo Simone leproso. La mujer entra a la casa, atento. Entra alla sua casa, state attenti. Jesús estaba hablando Gesù era lì che parlava y la mujer irrumpe la palabra de Dios. e la donna si mette nella parola di Dio. Estaban en una reunión secreta. Erano in una riunione segreta. Ella ingresa. Lei entra. Hay dos versiones. Ci sono due versioni. Una dice que era un frasco Una dice che era una bottiglia y otra dice que era como un vaso. e un altro dice che era un bicchiere. Pero en realidad la mujer entra preparada Ma in realtà la donna entra preparata con ese vaso. con quel bicchiere. Dentro de ese vaso, Dentro quel bicchiere ella llevaba lo más importante de su vida. lei portava lo che era più importante per la sua vita. Pero cuando llegó delante de Ma Jesús, quando è arrivata davanti a Gesù, el perfume perdió valor. il profumo ha perso il valore. Ella estaba delante de lo más importante de su Era vida davanti a quello più importante della sua vita y actuó de esa e ha manera attuato di quella maniera, porque tomó el perfume perché ha preso il profumo y lo derramó sobre la cabeza de Jesús. versato sulla testa di Gesù. ¿Sabe lo que tenía esta mujer? Sapete cosa aveva questa donna? Agradecimiento. Grata, lo digo yo. Oscar, ¿qué pasa, Oscar? Ya estamos terminando, Oscar. Era grata, ¿ok? ¿Así? Grata. Y tenía revelación. E aveva rivelazione. ¿Por qué tenía revelación? Perché aveva la rivelazione? Porque Jesús dijo, esta mujer ha hecho esto Perché Gesù ha detto: questa donna ha fatto questo para prepararme per prepararmi para lo que yo tengo que hacer. per quello che io devo fare. Escuche esto. Ascolta questo. Y yo oro a Dios Se io prego a Dio para que en este lugar no haya gente con este pensamiento. perché in questo luogo non ci sia persone con questo pensiero. Alguien del grupo de Jesús, Qualcuno del gruppo di Gesù, el que comía con Jesús, quello che mangiava con Gesù, el que lo vio a Jesús obrar milagros, quello che ha visto Gesù operare dei miracoli, dijo esto: ha detto questo: ¿por qué se hizo este desperdicio? perché si è fatto questo disperdere, Entonces, spreco. cuando este hombre dijo tal cosa, Allora quando questo uomo ha detto qualcosa, estaba revelando su corazón. stava rivelando il suo cuore. Para él, Jesús no era lo más Per importante. lui Gesù non era il più importante. El perfume valía más que Il Jesús. profumo costava di più di Gesù. ¿Cuánto vale Jesús para ti? Quanto costa Gesù per te? ¿Puede un billete Può una banconote valer más que Jesús? costare di più di Gesù? Cuando nosotros somos dadivosos con Dios, Quando noi siamo dadivosi con Gesù, Él te va a dar mucho más de lo que le das. Lui ti darà molto di più. Porque el que siembra Perché abundantemente, che semina abbondantemente, abundantemente cosechará. abbondantemente Aleluya. raccoglierà. Alleluia. Apláudale al Señor. Applaudale al Signore.
Cuando yo comencé a servir a Dios, Quando io ho iniziato a servire Dio, no le podía dar grandes ofrendas a Dios, non le potevo dare grandi offerte a Dio, porque Dios me llamó perché Dio mi ha chiamato y yo tuve que dejar mi trabajo, e io ho dovuto lasciare il mio lavoro, porque hay algo importante que debemos saber. perché c'è una cosa importante che dobbiamo sapere. Dios no llama a los vagos, Dio non chiama quelli ai vaghi, Él llama a la gente que trabaja, Lui chiama a la gente que trabaja, a la gente che lavora, a la gente que a trabaja. la gente che lavora. Hay gente que dice, a mí me gustaría ser pastor para no trabajar. C'è gente che dice a me mi piacerebbe essere pastore per non lavorare. Quisiera que estés un día en los zapatos de un pastor. Vorrei che ti mettessi un giorno nelle scarpe Full di un time, pastore. 24 horas. Full time, 24 ore. Que siga hablando Dios. Che continua a parlare Dio. Entonces Allora tuve que dejar mi trabajo. ho dovuto lasciare il mio lavoro. Dios me mandó con mi esposa Dio mi ha fatto andare con la mia a moglie diferentes a países. diversi paesi. Establecimos iglesias, Abbiamo stabilito delle chiese. formamos discípulos, pastores, Abbiamo formato dei pastori y Dios nos mandaba a otro lugar. e Dio ci mandava a un altro luogo. Fueron tiempos difíciles, Ci sono stati dei tempi difficili donde a veces yo iba a una tienda dove a volte io andavo a un negozio y miraba un par de zapatos e guardavo un paio di scarpe y no me los podía e comprar. non me li potevo comprare. Miraba un traje elegante Guardavo un vestito bello y no me lo podía e comprar. non me lo potevo comprare. Estaba en tiempos de escasez. Ero in tempi Pero scarsità. pero en todos estos años Ma tutti questi anni he aprendido a vivir ho imparato a vivere en la escasez nella scarsezza y sé vivir en la e abundancia. so vivere nell'abbondanza. Por todo y para todo Per tutto e per he sido enseñado. tutto. El salmista David decía, joven fui Il salmista Davide diceva: giovane sono stato y he envejecido e ho invecchiato. y no he visto justo Non ho desamparado, visto giusto ni su descendencia que mendigue pan. Cuando le sirves de corazón, Él te provee. Él te da más, te da más, te da más y te da más. Te dà di più. Pero tienes que tener disponibilidad para Devi darle. avere la disponibilità per dargli. Cierro con esto. Chiudo con questo. Entonces yo decía, Señor, Allora io dicevo: Signore, quiero que me des más, voglio che mi dai di più, porque yo te quiero dar más. perché io ti voglio dare di più. Y las ofrendas aumentaron E le offerte sono aumentate. y los diezmos fueron E le aumentando. decime sono aumentate. Y hace 4 años atrás E ci sono da 4 anni fa yo hice un viaje io ho fatto un viaggio y el Señor dijo, quiero que me des $5,000 de ofrenda. e il Signore mi ha detto: io voglio che mi dia $5.000 di offerta. Yo le dije, Señor, cuando pase dinero por mis manos, Io gli ho detto: Signore, quando passa il denaro per le mie mani, un dinero que no tenga un denaro che non o que nunca tuve, o che non ho mai avuto, pero cuando pase por mis manos, ma quando passi per le mie mani yo te las voy a dar. io te le darò. Y Dios me probó. E Dio mi ha provato. Y sabe que cuando Él me pidió ese dinero, Sapete che quando Dio mi ha chiesto questo denaro, yo me sentí contento y bendecido, io mi sono sentito contento, benedetto, porque sé que si Él me pedía 5,000, perché so che se lui mi chiedeva me iba a dar 20,000. mi darà Porque cuando Dios te pide, Él te da. perché quando Dio ti chiede, lui ti dà. Lo último, L'ultimo, Dios no te pide mucho, Dio non ti chiede molto, Él te pide todo. lui ti chiede tutto. Él no te pide mucho, Él te pide todo. Lui non ti chiede molto, ti chiede tutto. Finalizo con esto. Finalisco con questo. Si Dios te da un reloj, Se Dio ti dà un orologio, tú agarras el reloj tu prendi l'orologio y te aferras al reloj. e ti leghi all'orologio, Te estás aferrando a la bendición ti stai legando alla benedizione y no al dador de la e non bendición. al dadore della benedizione. Pero cuando Dios te da algo Ma quando Dio ti dà qualcosa y lo recibes con una mano, e lo ricevi con una mano, pero luego lo sueltas, ma dopo lo lasci, tu mano vuelve a quedar vacía. la tua mano rimane vuota. Entonces estás nuevamente preparado E allora sei nuovamente para preparato recibir más, per ricevere di più. porque no te aferras a las bendiciones, Non ti
sino que te aferras al dador de las bendiciones. Que sea fuerte el aplauso al que vive. Aleluya. Alleluia. Póngase de pie, por favor. Mettiti in piedi, per favore. Levante su mano al cielo Alza le tue mani al cielo y adore a Jesús, bendiga su e nombre. loda Gesù, benedici il suo nome. Oro a Dios Prego a Dio para que este sencillo mensaje perché questo semplice haya messaggio llegado a tu espíritu, sia arrivato al tuo spirito, para que la gloria de Dios che la gloria di Dio se manifieste en si ti. manifesti in te. Levanta tus manos. Alza le tue mani. Vamos a adorar con un coro de adoración. Adoriamo a Dio con un Si pueden venir los salmistas. coro di Un coro, una alabanza. una lode. Sharababa cantarabalai. Adórele, bendiga, abra sus labios. Sharababa catarakamalai. Sheboroko barababa cantarabakamalai. Hablen lenguas. Hablen lenguas, adórele. Sheboroko barakamalai. Un coro de adoración, chicas. Algún coro de adoración. Yibarababa cantarabakamalai. Shebotorokotorobababacatarabakamalai. Shebotorokomankamalai. Adórele, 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 adórele. Yo no sé en qué parte de la palabra Dios te ministró, Io non so in quale parte della parola Dio pero en el área que Dios te ministró, ma nel luogo che Dio ti ha ministrato, deja que Él te trate ahora. lascia che Lui ti tratti. Sheborokobababacatarabacamalai. Shebotorokobababacantarabacamalai. Hay poder, hay poder, hay poder. Potere, c'è il potere. Hay poder en tu nombre. La gloria está C'è potere, descendiendo. c'è potere. La gloria está descendiendo. La gloria desciende, la gloria La gloria desciende. scende, la gloria scende. Shababababababacamala.